Musica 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 Buon board! ules' Buon di tutti! Buon di tutti! Buon di tutti! Buon di tutti! anche stasera calma se ne vado lo dico io vai, vai vai ma di sopra bravo prendilo qui vai arriva a vedere che fanno il lato andiamo Andiamo allo spazio nel cuore, per questo noi siamo sempre qui Porta chi lo ti fa nel colegio, porta chi lo ti fa esserci Porta chi lo ti fa esserci Per questo noi siamo sempre qui Porta chi lo ti fa nel colegio, porta chi lo ti fa esserci Vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! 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 bravo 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 Be left! Be left! Be quiet! Be quiet! Be quiet! Be quiet! Grazie. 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 Vai, vai, vai. Grazie. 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 Poli gol, poli gol, poli gol, poli Poli gol, poli gol. Grazie. Vai. Grazie. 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 Andiamo, Cecco. Dai, Cecco. Dai, Cecco. Dai, dai, dai. Capito. Dai, Altero. Nel gioco, nel gioco. Andiamo, ragazzi. Non li, non li. Andiamo. Andiamo. Alla. Sciri. Andiamo. Bravo. Bravo, Sciri. Bravo, Sciri. Bravo, Sciri. Grazie. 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 Temenamente. Chu qua, Sciri. Mi vinti, che giocano. Ma non così? Ma certo, ma ci probabilmente e straga estva gli entchinari. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, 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 sì.